Ciao a tutti, amici dello Scorpione. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Scorpione, tendenze energetiche affettive per la seconda parte di febbraio 2023. Tre sono troppe, una sola per piacere. Abbiamo la carta della temperanza, amici dello Scorpione. Quando c'è la carta della temperanza normalmente si parla di un periodo di guarigione, di un periodo dove probabilmente sarete portati a portare pazienza, a sviluppare la pazienza, ok? La carta della temperanza è una carta che indica l'equilibrio tra, diciamo, la vostra zona emotiva e quella mentale. È così che avviene la guarigione psicofisica, psicoemotiva. Va bene, andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete semplicemente quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Nel caso non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto, nella descrizione del video, trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi. Trovate il link al corso gratuito di tarocchi e trovate anche il link alle previsioni semestrali del 2023. Per chi invece volesse contattarmi, può scrivermi una mail a questo indirizzo email. Adesso è caduto l'indirizzo email, ve lo tiro su. Ok, così magari si vede meglio. Bene, allora iniziamo con il Papa. Il fante di spade, 7 di denari, 6 di spade al contrario, 4 di bastoni, 4 di spade. Vediamo qual è l'ultima carta. 8 di spade. Wow. Allora, la carta del Papa, ragazzi, ci parla di qualche cosa di ufficiale, qualche cosa di ehm, sì, di riconosciuto dalla società, o potrebbe anche parlare di una guida spirituale. Andiamo poi a vederlo meglio con i mini tarocchi di che cosa si tratta, però come energia è un'energia ehm, di qualcuno che canalizza e comunica. Abbiamo anche il fante di spade. Il fante di spade è sempre un'energia piena di idee, piena di entusiasmo, molto idealista, però forse con scarso senso pratico, quindi può rappresentare un figlio in questo caso, o per qualcuno potrebbe rappresentare la persona di interesse. Nel caso fosse il vostro partner o la vostra partner, ehm, indica una sorta di, come vi posso dire, appunto, tante idee, però alla fine è una persona che concretizza poco. Allora, abbiamo il 7 di Pentacoli, che è una carta che parla di attesa. È una carta che, come la temperanza, parla di pazienza. È come se doveste avere pazienza o con questo figlio o comunque con questa persona. Guardate, è stato un caso, stavo mischiando il mazzo ed è uscito 7 di Pentacoli. Che poi non è mai un caso, però va bene. 6 di spade al contrario. Ho come la sensazione che qui qualcuno voglia lasciare, può anche essere la casa di origine, piuttosto che una comunità, piuttosto che un gruppo. Perché il 6 di spade è sempre una carta di allontanamento, normalmente di allontanamento dai pensieri o dalle idee. Mm? Però può far riferimento anche a un viaggio che magari state organizzando o che non si è potuto dare, che
Sì, perché fa riferimento anche agli spostamenti. Poi qui abbiamo 2, 4, guardate, 4, 4 e qui 8. Allora, 4 di bastone è una carta che in realtà parla di festeggiamenti, di unione, Guardate, sono due, il 4 di bastoni io lo sento l'arcano minore del Papa. Quindi, perché sono due carte di ufficializzazione, di festeggiamento, di celebrazione, di unione felice, di contratti, ragazzi. E abbiamo poi questo 4 di spade che mi riporta un po' all'energia della temperanza, quindi al fatto che qualcuno qui abbia bisogno di prendersi un po' di tempo per sé, perché diversamente si rischia di finire nell'energia dell'otto di spade, quindi si tende poi ad essere un po' sovraccaricati probabilmente dai pensieri, ok? C'è tutta una fase mentale qui da dover riequilibrare con il cuore, mi verrebbe da dire. E in questo senso il fante di spade potreste anche essere voi, perché comunque è un'energia molto mentale. Quindi magari avete tante idee, ma non sapete bene da che parte cominciare per concretizzarle. E alla fine di fatto poi rischiate con non concretizzarne nessuna, insomma. Andiamo a vedere carta per carta. Fatemi vedere il Papa. Allora, il Papa è spiegato da un fante di pentacoli e dalla giustizia al contrario. Mm. Allora, di nuovo, il fante di pentacoli può rappresentare un figlio o la vostra persona di interesse, adesso poi dipende dalla situazione di ognuno, però sta di fatto che, guardate, con la giustizia al contrario può essere che sia venuto fuori qualche questione di cui voi appunto non eravate a conoscenza, perché la giustizia al contrario parla di cose che avvengono a galla o proprio di ingiustizie, quindi per qualcuno si tratta di un'ingiustizia che magari avete ricevuto o che vostro figlio ha ricevuto o figlia. Andiamo a vedere il fante di... Ok. Abbiamo l'imperatrice al contrario e l'asso di coppa al contrario. Caspita. Sì, è proprio qualche cosa inerente il rapporto genitori-figli, perché qui comunque il Papa, che non è proprio il padre di tipo terreno, diciamo non è il padre di sangue, ma è il padre di cuore, ecco, per capirci. È il padre spirituale, colui che guida. Mentre l'imperatrice è proprio la madre di tipo materiale, e anche l'asso di coppe normalmente parla di nuove nascite, di nuovi... Allora, può essere, può avere due principali letture. Allora, la prima è che con questo, se il fante di spade rappresenta la vostra persona di interesse, è come se questa cosa non si sviluppasse, questa relazione non riesce a nascere come si deve, come se non ci fosse un reale legame di anime. E avendo l'imperatrice al contrario, non si espande, non cresce, è piuttosto controllata, mi verrebbe da dire. Nel caso invece fosse un figlio, ho come la sensazione che ci sia bisogno di lasciare andare questo figlio. Andiamo a vedere 7 di denari. 5 di coppa al contrario e asso di spade. È come se aveste bisogno di comunicare la vostra sofferenza o qualcuno sta aspettando il momento giusto per fare una comunicazione. Ma siete voi, che dovete comunicare qualche cosa. Può anche essere che vogliate comunicare questa ingiustizia. Andiamo a vedere se di... Allora, abbiamo l'imperatore per il 6 di spade e il 2 di bastoni. Interessante perché c'è imperatore e imperatrice, quindi se si trattasse di una relazione di coppia per voi potrebbe essere una relazione per destino. Però sì, qui c'è qualche cosa da lasciare indietro. Normalmente quando c'è un 6 di spade si parla di una questione legata alla madre.
idee, problemi, pesi legati comunque sia al bagaglio, diciamo alla famiglia di origine, ma nello special modo legati alla madre. È come se non vedeste via di espansione nella situazione in cui siete. Guardate, si è girato anche l'appeso. Andiamo a vedere il 4 di bastoni perché comunque l'unione arriva, l'equilibrio, la stabilità, la casa, se è la casa quello che state cercando. 6 di spade nuovamente ce l'avevamo già qui e abbiamo un 9 di coppe. Sì, c'è bisogno di allontanarsi qui da una certa realtà, ragazzi. Proprio fisicamente, intendo. Nella realtà in cui siete, può essere che vi sentiate protetti e guidati, però in realtà non riuscite ad espandervi. È come se qualcuno stesse aspettando il momento giusto per far esplodere una bomba. Andiamo a vedere 4 di spade. Ho anche la sensazione per qualcuno che, infatti, guardate, è uscito l'eremita, che semplicemente si dica, ok, ho bisogno di stare un tempo per conto mio, ho bisogno di andare in questa clinica, ho bisogno di farmi questo corso, ho bisogno di recuperare le mie forze, semplicemente le mie energie, e questo tipo di distacco, di decisione, di legame, a parte il portarvi, datemi un'altra carta, è un po' come se vi portasse a rendervi conto delle bugie che vi hanno circondato fino a questo momento. Il 4 di spade è una carta di guarigione, come vi ho accennato all'inizio, io la sento come se fosse l'arcano minore della temperanza. Qui abbiamo il matto, scusate, oggi straparlo, l'eremita che parla di un'introspezione, di un viaggio interno, parla di un lavoro di autoconoscenza e siccome il 7 di spade fa riferimento alle bugie, qui ho come la sensazione che inizierete a capire che cosa vi bloccava. Qui abbiamo appeso 8 di spade. Fatemi vedere l'8 di spade. 2 di spade, di nuovo una carta di cecità e 10 di bastoni. Io credo che vi renderete conto del tipo di responsabilità che vi siete presi e che probabilmente non erano vostre, perché voi se siete rappresentati da questo fante di pentacoli ho come l'idea che vi siate messi in una situazione più grande di voi e che adesso abbiate bisogno di staccarvi perché non è più la situazione ideale che vi può far crescere. Per qualcuno, ripeto, fa riferimento a una questione genitore-figli, quindi magari è proprio la famiglia di origine da lasciare indietro, che non vuol dire non vederli più, ma semplicemente prendersi il giusto spazio, il giusto tempo per se stessi, per riflettere, per stare in eremitaggio. Può anche parlare di, beh, non vedo tante carte di viaggio, più trasferimento casa, sinceramente. Questa sì è una carta di spostamento, però ne è una sola. Si tratta, ragazzi, di lasciare indietro le aspettative degli altri, di capire quali sono le vostre responsabilità. Mi parlano di colpa. Allora, l'otto di spade è una carta che fa riferimento ai sensi di colpa e anche la sensazione di essere un po' vittima della situazione, però è una questione, è un autosabotaggio, quindi è solo una vostra idea, vi basterebbe alzare la testa, alzarvi in piedi, insomma, e iniziare ad agire. Però quello che volevo dire, quando vi sentite in colpa per qualche cosa, provate a sostituirla, o per qualcuno, provate a sostituire la parola colpa con responsabilità e cercate di capire di chi è la responsabilità, se è la vostra o se è dell'altra persona. Cioè, come voi vi sentite in colpa se l'altra persona non è felice, ma non è vostra la responsabilità di far felice un altro. Ognuno di noi è responsabile di rendere felice se stesso. Quindi nessun altro si può prendere in carico la vostra felicità come voi non vi potete prendere in carico la felicità di qualcun altro. Ridate le responsabilità ehm, al proprietario fondamentalmente. Quindi riprendetevi le vostre e ridate quelle che non sono vostre. Bene, andiamo a vedere una carta da parte degli oracoli. Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che sostengono il canale con i like, con i commenti, le condivisioni, con le email anche. Perché comunque è bello leggervi ed è retroalimentativo per me, quindi grazie davvero a tutti.
Allora, qui abbiamo... io questa la sento molto come una manifestazione della caduta del divino femminile, no? Il fatto di essere chi rincorre in una codipendenza, in una relazione di codipendenza. E denota anche un certo tipo di... No, ho sbagliato. Volevo farvi vedere la temperanza perché è proprio quello, no? È la parte maschile e la parte femminile. Qui, quando si è codipendenti, è la parte femminile che va, diciamo, rialzata. È il divino femminile che va rialzato. E parla anche di qualcuno che fa fatica ad abbandonarsi ehm, ai problemi, cioè è un po' come se vi venisse l'ansia, un sacco di preoccupazioni, senso di colpa e vittimismo, il solo pensare ai problemi, senza necessariamente averli, cioè senza necessariamente che siano reali, però il solo pensare al fatto che potenzialmente potrebbe arrivare quel tipo di problema già vi dà ansia. Provate a fare dei lavori di meditazione per calmare un po' questo Shen del cuore così agitato. Lo Shen è... Vabbè, non ve lo sto a spiegare. Si usa nello Shatsu, è come per dire l'essenza. Ok, il dare è una benedizione ancora maggiore del ricevere. E allora dai, dai e continua a dare, senza mai calcolare quanto ti costa. Quando imparerai a dare senza pensare a te o a quanto te ne verrà in tasca, allora riceverai 1000 volte tanto. Questa è la legge. La vita non è a senso unico, è un costante dare e ricevere. Amici dello Scorpione, io spero che la lettura sia stata di ispirazione. Fatemi sapere poi nei commenti. Vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!